Sì, sono le bandana. Ehi, di Gianluca. Gianluca, di Gianluca. Gianluca! Luca di Fuca. Fuca? Fuca significa uno dei fuchi. Gianluca. Gianluca, a Luca mangia patate. Ciao Gianluca! Mangia patate. Cappello bandana, cappello bandana. 保ce. Ciao Gianluca. Ciao Gianluca! Ciao Gianluca! Capello bandana, calda. Capello bandana, calda. Grazie a tutti. Cappello e bandana. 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 Cappello e bandana.